Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. E quanto a dir qual era, cosa dura questa selva selvaggia e aspra e forte, che nel pensiero rinnova la paura, tant'è amara che poco è più morte. Ma per trattarlo del ben che io vi trovai, dirò delle altre cose che io vi ho scorte. Io non so ben ridir come v'intrai, tant'era pian di sonno a quel punto che la verace via abbandonai. Ma poiché io fui ai piedi un colle giunto, laddove terminava quella palla che m'avea di paura il cor compunto, guardai in alto e vidi le sue spalle vestite già dei raggi del pianeta che mena dritto altrui per ogni calle. Allor fu paura un poco quieta, che nel lago del cor m'era durata la notte che io passai con tanta pieta. E come quei che con lena affannata, uscito fuor del velo, alla riva si volge all'acqua perigliosa e guata, così l'animo mio che ancor fuggiva si volse arretro a rimirare lo passo che non lasciò giammai persona viva. Poiché posato un poco il corpo lasso, ripresi via per la piaggia diserta, sicché il piede fermo sempre era il più basso. Ed ecco, quasi al cominciar dell'erta, una lunza leggera e presta molto che di pelma colato era coperta, e non mi si partia dinanzi al volto, anzi mi impediva tanto il mio cammino che io fui per ritornar più volte volto. Tempera dal principio del mattino, il sol montava su con quelle stelle che erano con lui, quando l'amor divino mosse di prima quelle cose belle. Sì, che bene sperarmi la cagione di quella fiera, la gaetta pelle, l'ora del tempo e la dolce stagione, ma non sì che paura non mi desse la vista che m'apparve d'un leone, questi panea che contro me venesse, con la testa alta e con rabbiosa fame, sì che panea che l'aere nel tremesse, una lupa che di tutte brame sembrava carca nella somma grezza, molta gente fregiava per nome. Questa mi porse tanto di gravezza, con la paura che uscì di sua vista io perdei la speranza dell'altezza. E qual è qui che volentieri acquista, e giugne il tempo che perdere lo face, che in tutti i suoi pensieri piange, se triste tal mi fece la bestia senza pace, che venendomi incontro poco a poco mi ripigneva là dove sol tace. Mentre ch'io rovinava in basso loco, dinanzi agli occhi mi si fu offerto chi per lungo silenzio parea fioco, quando vidi costui nel gran deserto. Miserere di me, gridai a lui, qual che tu sii, o d'ombra, o d'amo certo, risposemi. No, no, uomo già fui, e i parenti miei furono lombardi, mantuani per patria ambedui. Nacqui su Biuglia ancor che fosse tardi, e vissi a Roma sotto il buon Augusto nel tempo degli dei falsi e bugiardi. Poeta fui e cantai di quel giusto figliuol d'Anchise che venne di Troia, poiché il superbo Ilion fu combusto. Ma tu perché ritorni a tanta noia? Perché non sali il dilettoso monte che è principio e cagion di tutta gioia? Or sei tu quel Virgilio e quella fonte che spande di parlarsi largo fiume, risposi a lui con vergognosa fronte. O degli altri poeti onore e lume, vagliami il lungo studio e il grande amore che mi ha fatto cercare lo tuo volume. Tu sei lo mio maestro e il mio autore, tu sei solo colui da cui ho tolsi lo bello stilo che mi ha fatto onore. Vedi la bestia per cui io mi volsi, aiutami da lei, famoso saggio, che la mi fa tremare le vene ai polsi. A te compio tenere altro viaggio, rispose poi che lacrimar mi vide. Se vuoi campar desto loco selvaggio, che questa bestia per la quale tu gride non lascia altrui passare per la sua via, ma tanto l'impedisce che l'uccide. La natura sì malvagia e ria, che mai non empia da bramosa voglia, e dopo il pasto ha più fame che pria. Molti so gli animali a cui s'ammoglia, e più saranno ancora, infinché il bel troverà che la farà morir con doglia. Questi non ciberà terra né peltro, ma sapienza, amore e virtute, e sua nazione sarà tra feltro e feltro di quella umile Italia, fia salute per cui morì la vergine Camilla, e Euriero e Turno e Niso di Ferute. Questi la caccerà per ogni villa finché l'avrà rimessa nell'inferno, la onde invidia prima di partire, la onde io per lo tuo meglio penso e discerno che tu mi segui e io sarò tua guida, e trarrotti di qui per luogo eterno, ove udirai le disperate strida, vedrai gli antichi spiriti dolenti che la seconda morte ciascun grida, e vedrai coloro che son contenti nel fuoco, perché sperano di venire quanto che sia le beate genti, alle quali poi tu, se vorrai salire, anime fia ciò più di me degna, con lei ti lascerò nel mio partire. E quello imperador che la sorregna, perché io fui ribellante la sua legge, non vuol che in sua città per me si venga, in tutte le parti impera, qui vi regge, qui vi e la sua città è l'alto seggio. Ah, felice colui qui vi e legge
E io a lui: poeta, io ti richeggio per quello Dio che tu non conoscesti, a ciò che io fuga questo male peggio che tu mi meni la dovor dicesti, sicch'io veggio alla porta di San Pietro e coloro cui tu fai cotanto mesti. Allor si mosse e io li tenni dietro.